al villaggio senza viaggio trovi sempre chi ti aspetta, e anche senza bicicletta puoi venirci quando vuoi per restare insieme a noi. In gendarmeria si batte la fiacca, nessuno più che pulisce del cavallo la sua caldrappa. Qua è tutto un mezzo gioco, si lavora molto molto poco. Ma che diavoleria è mai questa? Un bicchiere. Prendi una chiesa umile ed essenziale, rivestila di proporzioni ed armonia. Metti un portone e ottime arcate, che all'entrata fan simmetria. Quattro colonne addossate al muro tra cripe di marmi e rose canine. Sigle e stemmi, e questo è sicuro, sono decorazioni dall'aspetto e gusto fine. Sopra il fregio una grande iscrizione: di malatesta il casato, incompiuto resta il frontone, dall'aspetto un po' malandato. Una grande cupola ricopriva l'edificio, ideato da Brunelleschi e la sua mano. Ci volle dedizione e sacrificio per costruire il tempio malatestiano. Oggi ho deciso di farvi fare una pittura senza sporcare. Laboratorio! Cosa occorre oggi? Anche oggi pochi materiali e facilmente recuperabili. Realizzeremo una lavagna magica che ci aiuterà a giocare senza sporcare molto. Materiali: una busta di plastica trasparente, può andare bene anche un sacchetto da freezer. Tempere, io vi propongo sempre rosso, giallo e blu, i colori primari, dopodiché si otterranno tutti gli altri colori. Un paio di forbici, un mattarello, un pennello, dello scotch e dei ritagli di carta, oppure anche delle texture di nastri e cose del genere, dei post-it. Incominciamo mettendo dei mucchietti di colore sul foglio bianco. Se usate i colori primari, vi consiglio di usarne due alla volta, in modo tale da controllare e vedere il colore secondario che risulterà dalla mescolanza dei primi due. Esempio, in questo caso io userò il blu e il giallo. Dopo aver fatto questi due mucchietti, stando molto attento a non sporcarmi, infilerò il foglio dentro alla mia busta. Ok, cerco di far uscire l'aria, spiaccicando un po', dopodiché sigillo con lo scotch la parte superiore. Il gioco è fatto, la nostra lavagnetta magica che non sporca è pronta. Incominciamo stendendo un po' alla volta con il dito i colori dentro alla nostra lavagna. Con i disegni prendete uno stuzzicadente o uno spiedino o il retro di un pennello e incominciate a disegnare.
buon divertimento. Vola cigno, apri le tue ali bianche come nuvole. Senti l'aria fresca del mattino, vola verso il sole. Vola ancora, lentamente plana, tutto è nuovo intorno a te. Senti il vento, bevi alla sorgente, vola verso il fiume. Vola ancora, lentamente plana, tutti guardano lassù. Cieli chiari, spazi senza fine, vola verso casa. Vola, vola cieli.